Seppre che arrivi lì storto è Perché arrivi piegato Se arrivavi di diritto non la vedi Se la salvi arrivi lì in fondo No, però è perché l'hai accentuato troppo Devi dargli appena Devi dargli il colpetto E te sei arrivato troppo e Prova la pianta Mi aspettavo Non è bello, vedi un modulo in un altro Così scivoli giù Così scivoli giù Tocchi il freno e fai hop Vedi? Pronto La devo lasciare qua La lascio qua appoggiata Lascio lì addirittura Se hai il peso un po' troppo No, ecchino è playo Hetende Memplare E' qua Perse E' qua E' qua Ci ero Sì, c***o vai! dopo dopo che era lì basta ma avevo capito qua è meglio che spengo perché se già sento le spiegazioni siamo rovinati esatto